Salve, sono Angela Leone della Beable ed oggi vedremo insieme come modificare la password dell'utente root. Buona visione! Vediamo insieme come cambiare la password di root. Accediamo a Webmin inserendo l'indirizzo IP del server in un qualsiasi browser alla porta 9999. Inseriamo le credenziali di root e loggiamoci. Ovviamente le credenziali di root di default. Nel campo di ricerca inseriamo SSH2 per accedere al terminale che ci permetterà di cambiare la password. Adesso inseriamo nuovamente la password di root per loggarci. e cambiamo la password mediante il comando sudo passvd. Inseriamo quindi la nuova password. e cambiamo la password.